Prova di forza per la scuola di basket Lecce e Virtus Matera dopo la quinta giornata di Serie C unica. La coppia resta a punteggio pieno e diventa il duo di testa con quattro successi in altre tante gare, una in meno rispetto al calendario, visto che le due compagini hanno già osservato un turno di riposo. Incredibile il confronto di Trentapoli che vede Virtus Matera ha imporsi su Canusium in una gara da oltre 200 punti. I Lucani vincono per 108 a 105 restando incollati ai padroni di casa per tre periodi su quattro prima di piazzare nell'ultimo quarto il sorpasso vincente. Cinque uomini in doppia cifra per entrambe, migliori con 30 punti e Murolo con 27 e i più prolifici in assoluto. Eppure a Matera bastano i 25 di Bagdonavicius, i 23 di Morciano e i 20 di Capitan Buono. Vince invece sul campo amico la scuola di basket Lecce 77 a 70 su pallacanestro Molfetta che ne infila 25 con Dumball ma rincorre in vano i Salentini per tutto l'incontro. Accuota 6 punti in classifica non solo Canusium e Molfetta ma anche Liberta Saltamura che rimedia a Corato il secondo K.O. di fila. Primo successo per Nuova Matteotti che festeggia sul 71 a 64 con 22 di Latella. Al terzetto di Deluse si aggiunge intanto Basket Francavilla che passa a San Severo contro Fortitudo Apricena. Nel frattempo penalizzata di tre punti e scesa a meno uno per questioni amministrative. Trascinati da De Nino e Canturec. 24 punti a testa agli ospiti si aggiudicano la sfida per 73 a 63 a completare il quadro di giornata che fa registrare il riposo di Barletta Basket. Altre due affermazioni esterne. Quella di Nuova Palacanestro Monteroni a Castellameta per 83 a 66 con 22 punti di Faust Romani e quella di Basket Fasano che regola a domicilio New Virtus Mesagne per 63 a 59 ribaltando l'inerzia nell'ultimo quarto. Unica squadra rimasta senza vittoria. New Virtus si rinforza nel frattempo con Jamal Smith alla statunitense di passaporto olandese già contrascorsi in Puglia e si appresta ad osservare il turno di riposo. Matera riceve Castellaneta nel prossimo turno. Esame Francavilla per Lecce.